Oggi vi state scegliendo, state scegliendo di esserci, di guardare al futuro insieme. Oggi promettete di esserci per sempre. Quello che siete qua a fare oggi non a chiedere un benizio ulteriore, ma per dire che in qualche volta il vostro amore riconoscete che viene da qualcun altro. Questa è la vita di coppia, voi dovete mostrare al mondo che l'amore ne vale sempre la pena. L'amore non è solo opera nostra, ma ce l'abbiamo dentro, sin dalla nascita. È un tesoro bellissimo, ma è talmente fragile che l'amore va coltivato. Insieme avete affrontato la vita fin qui, con la bellezza che la vita ci dona, ma anche attraversando il dolore, mano nella mano. Questo vostro amore testimoniarlo non con le parole, ma facendo del bene alle persone che avete vicino, le persone che vi chiedono una mano, parenti, amici. Una coppia che dice che il nostro amore non è solo per noi, per i nostri figli, ma si apre anche chi ne ha bisogno. Un per sempre che è incomprensibile all'uomo, per questo lo state facendo di fronte a Dio. Noi siamo qui a promettervi di esserci, di starvi vicino nella scelta che state facendo. Noi siamo qui, con il nostro amore non è solo per noi, per i nostri figli, ma vi ricorderemo lo sguardo con cui vi state guardando oggi, quando gli occhi saranno persi e avranno bisogno di un porto sicuro. Gioiremo con voi nello stupore che vi donerà il vostro amore nel tempo. Chiediamo a Dio di essere al vostro fianco e di donarvi il vostro per sempre. Quello che conta è quello che ognuno porta dentro e se c'è un amore profondo, saldo, di ascolto, di rispetto, di aiuto, di attenzione anche a chi è più bisogno, ecco, si superano anche i momenti più faticosi della vita. Io, Luca, accolgo te, Alice, come mia sposa. Io, Alice, accolgo te, Luca, come mio sposo. Con grazia di Cristo prometto di esserti fedele sempre. Nella gioia, nel dolore. Nella salute e nella malattia. E di amare i suonorati tutti i giorni della mia vita. Alice, ricevi questo anello, segno del mio amore e della mia fedeltà, nel nome del padre, del figlio e dello spirito. Luca, ricevi questo anello nel segno del nostro amore e della fedeltà, nel nome del padre, del figlio e dello spirito santo. Ciao. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. L'amore a prima vista esiste, Alice lo dimostra oggi qui con noi. Un applauso ai buongi sposi. Il brandy si va alla fortuna di incontrare lo sguardo giusto al momento giusto. C'è una cosa che ho capito anche grazie a voi. E' che davvero amor vinci Tomnia, l'amore vince su tutto sempre. E quindi a voi ragazzi davvero vi faccio il miglior augurio e il meglio deve ancora venire. Grazie. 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 Grazie.